sei tu dio padre che hai fatto buone tutte le nostre cose e le hai affidate come buoni doni per davvero per tutta la nostra vita fa che possiamo usare sempre con tanta riconoscenza i tuoi doni per essere noi buoni doni nella vita dei tanti nostri fratelli preghiamo signore padre santo dalla tua parola e dalla tua potenza tutto è stato da te ero poi creato fa che da te possiamo ricevere ciò che dona vita alla nostra vita accogli questa lode dei tuoi grandi fedeli e fa che seguendo con gioia la tua volontà possano essere doni per la vita quotidiana per cristo nostro signore e la benedizione di dio onnipotente padre figlio e spirito santo discenda su noi e con noi rimanga sempre ame nel nome del padre del figlio dello spirito santo padre bene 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 bene